Viaggio di ritorno in Italia dall'Uruguay, con scalo prima in Brasile e poi a Parigi. Perché complicarmi la vita così e non prendere un volo diretto? È molto semplice, per risparmiare. Viviamo in un mondo dove volare di più per arrivare nello stesso punto costa paradossalmente di meno di un volo più corto. E un viaggiatore normale lo sa, benché abbia sempre voglia di scoprire nuovi posti, deve sempre farsi i conti in tasca. In questo caso nessuno mi corre dietro e quindi ho scelto un volo che mi consentirà anche di conoscere San Paolo, la città più grande del Brasile che scopriremo insieme in questo video. E buongiorno ragazzi da San Paolo. Ieri sera ho lasciato Montevideo e il van, chissà quando li rivedrò, e sto per tornare in Italia. Farò scalo qui un giorno. Ho dormito in questo hotel da $13 a notte. Devo dire che per la qualità e soprattutto per la colazione non c'è da lamentarsi. Sto andando a farmi un giro a San Paolo. San Paolo è la città più popolosa dell'emisfero australe. Pensate, 12 milioni di abitanti, e pensate che è anche la città con più italiani all'estero. Qui ce ne sono 1 milione e c'è la comunità di italiani. Sono nel quartiere Luz, che è un quartiere abbastanza centrale della città e anche abbastanza pericoloso. Infatti ieri sera quando sono andato al supermercato c'erano tantissimi senza tetto e c'era un odore veramente orribile. E anche se è domenica e dovrebbe essere tutto abbastanza tranquillo, a San Paolo si sente musica ovunque. Osservo e assimilo questa cultura veramente differente dalla nostra. Valeu São Paulo! Obrigado, Ruga! Tamo junto! Vai! Chama a vida, fica à vontade, bem-vindo à favela, tem casa na laje. Já avisei que sou louco, mas tá decidido da minha. Dai Bali alla giungla in meno di un minuto. Mi sto facendo un giro veramente veloce a San Paolo perché ho soltanto 3 ore prima di andare all'aeroporto per prendere un pullman per poi andare a un altro aeroporto più lontano e prendere un volo per Parigi. Incredibile questo parco, veramente bello. Cosa sono quelle cose lì? Sembrano i jackfruit. Nonostante sia inverno, qui a San Paolo ci sono attualmente circa 20 gradi e ieri sera quando sono atterrato ce n'erano circa 14, quindi un clima piuttosto primaverile. Tra l'altro mi sento straniero al 100% perché qui lo spagnolo non lo parlano e si fa veramente fatica a farsi capire, ma va bene lo stesso. Ed ecco perché volevo venire qui al parco di Luz, perché c'è il monumento a Giuseppe Garibaldi. Incredibile. Braccio eroico per la libertà dei popoli, cuore magnanimo per ogni più umana aspirazione di sociale giustizia. E qui si ha proprio la percezione che c'è una forte componente italiana anche qui nella città più grande dell'emisfero australe. La natura tropicale che si mescola con l'allegria della gente, i colori, la musica fanno di questa città veramente una sorpresa. Io non me l'aspettavo. Ed è anche bello a volte fare gli scali in giro per il mondo perché si ha l'opportunità di scoprire una città che magari non avresti mai visto. Ma dove si va qua?
Siamo all'interno di una grotta, penso artificiale. Non so che posto sia, ma sono felice di perdermi in questo parco bellissimo. E chissà che frutti strani sono questi. Sembrano delle pesche giganti. Non si capisce che cosa siano. Sono belli duri, ma non sembrano ancora maturi. Bello avere le braccia lunghe perché puoi arrivare a prendere qualsiasi cosa. Mi viene difficile da credere che in una singola città abitino più persone che parlano una certa lingua di un intero stato che parla questa lingua, ed è il caso proprio di San Paolo, che con i suoi 12 milioni di abitanti è la città più grande del mondo dove si parla portoghese, e il numero di abitanti è maggiore di quello dell'intero Portogallo, cioè è da considerarsi una città-stato praticamente. Io amo San Paolo. Perché? Io amo perché sono venuta da bimba qua, Sì? io sono venuta dall'Egitto. Allora mi adoro l'Italia, adoro viaggiare, conosco tutto il mondo, ma il mio posto per vivere qua non cambierei. Mi piace la confusione, mi piace il chiasso. Qui che ho fatto i miei studi. Ah sì? Tutti, Cosa hai studiato? Io ho fatto belle arti. E allora la mia vita è qui, sono arrivata qua facendo 9 anni basta. Ok. Di età, allora è questo. Che bello! Ma io viaggio molto, anzi ho voluto già tentare di abitare a Roma per 3-4 mesi, ma è stato subito dopo la Covid e non ho potuto farlo, e adesso sono troppo vecchia già. No, non è vero. Rimango qui e pronto, va bene, benissimo. Noi qui a San Paolo hai visto, è tutto modernissimo, più Stati Sì. Uniti che Europa. Ma abbiamo avuto dei architetti brasiliani che hanno studiato in Italia, in Europa, e hanno portato le tecniche qua. Ma non hai visto niente, che peccato! Non ho visto niente, però ci torno, ci torno. Sì, perché è molto bello. Sì, Va sì, bene, sì, come sì. ti chiami? Carlo, molto piacere. Carlo, buona fortuna. Un abbraccio. San Paolo in 3 parole. Eu amo São Paulo. Do meu coração. No, veramente, ok? Buon viaggio, Grazie, buon ritorno. davvero. Tra l'altro una cosa che sto notando è che in questa città non ci sono cartelloni pubblicitari, non ne ho visto neanche uno. Allora mi sono informato e praticamente ho scoperto che dal 2007 il governo ha abolito ogni forma di pubblicità sulle strade per evitare che la città venga rovinata da tutti questi cartelloni pubblicitari, e devo dire che è una scelta abbastanza azzeccata, anche pensando che ormai la pubblicità si fa tutta su internet, quindi è anche bello lasciare un po' la città più libera di respirare. Adesso mi sto dirigendo nella seconda tappa, sono ancora nel quartiere Luz, che vuol dire luce, dove c'è questa stazione bellissima del 1910. La signora mi ha spiegato anche che molti architetti brasiliani hanno studiato architettura proprio da noi in Italia, ecco perché ci sono tantissimi edifici che richiamano la nostra architettura europea, compresi i palazzoni orribili senza senso. E per gli amanti delle targhe come me, questa è la targa di San Paolo. Un edificio di 30 piani e a fianco uno di 2. Queste persone praticamente prendono tutta la spazzatura per portarla a riciclare. Un'altra curiosità su San Paolo è che è la città al secondo posto al mondo per la quantità di eliporti. In pratica i ricchi della città preferiscono muoversi con l'elicottero perché la città è grandissima, ha un diametro di 50 km e conviene di più spostarsi in elicottero che con i mezzi di trasporto, ovviamente per chi se lo può permettere. Ed ecco perché in città si sente tantissimo il rumore di elicotteri a tutte le ore. Ed ecco l'elicottero che atterrerà da qualche parte. Infatti su molti grattacieli si possono vedere gli eliporti, come quello lì su. Casermoni da 40 piani e più. Tanti senza tetto comunque, ce ne sono tantissimi. Ecco i più poveri che si dedicano alla raccolta differenziata, separando i rifiuti. Sono arrivato al mercato centrale municipale
di San Paolo. Un giro veloce tra le prelibatezze della città. Formaggi di tutti i tipi, svizzeri, italiani. Sembra che sia parmigiano reggiano, veramente. Sarà quello vero? E queste sembrano ciliegie, ma non so esattamente che cosa siano. I kiwi sono di un colore non verde, sono di un colore diverso rispetto al nostro. Non ci posso credere, c'è la sfilata dei salami. Stanno sfilando veramente dei salami. Sfilate di salami ovunque praticamente. Che bello è questo mercato, c'è tantissima roba. Tante cose strane, questa dovrebbe essere burro d'arachidi. Questo è il cuore del turismo. Qui ci sono tutti i turisti della città. Baccalà in offerta. Carne secca. Che cos'è questa? Ah, questo qui è grasso di mucca. Che colori. Qui vendono un po' di tutto. No, ci sono anche i lupini. Vedo che si può anche pranzare. Qui dietro di me ci sono tantissimi ristorantini. Questi sono dei dolcetti tipici, penso a base di cocco e marmellate varie. Questi non so cosa siano. Bicchigno. San Paolo non è tra le città più sicure al mondo, infatti non è tanto consigliato uscire di notte. E qui tutti i ristoranti e tutti gli hotel e anche tutti i condomini hanno la sicurezza privata. Mi sto accorgendo che c'è anche tantissima polizia, davvero tanti senza tetto, tantissimi. Che dispiacere vedere gente per strada, per terra, qui come non mai. Sono comunque le conseguenze di abitare in una città così grande, dove ci sono ovviamente tanti ricchi ma tanti poveri anche. Un po' di comida, anche se non ho fame vi faccio vedere. Questi sono i pastel, comida da caglie, fast food brasiliano. Questi sembrano degli arancini ma non lo sono. E poi ci sono le hamburguesas, ovvero degli hamburger. Il viaggio culinario lo rimandiamo alla prossima volta. Qui gli edifici sono un po' più carini. Sono in un quartiere centrale ma un po' più bello e sto per andare a vedere la cattedrale che è davanti a me. Eccola qua, una cattedrale realizzata vicino a 2 file di palme. Cattedrale tropicale. La religione cattolica in Latino America mi incuriosisce, è concepita un po' diversamente da quella nostra, diciamo, da quella europea. Ho il pullman tra un'ora, quindi mi devo muovere. Ultima tappa, il quartiere giapponese qui a San Paolo. Pensate, vive la comunità di giapponesi più grande al mondo, ovviamente dopo il Giappone stesso. Cartelloni pubblicitari no, però tanti graffiti sugli edifici sparsi per tutta la città, ma alcuni sono veramente belli. Eccomi qui nel quartiere giapponese, anche la filiale della banca me lo ricorda. C'è tantissima gente e il mio tempo è davvero finito, devo prendere la metro. Mi piacerebbe tanto scoprirlo, ma sarà per la prossima volta. Guardate l'aspiratore della linea metropolitana, aspira qualunque cosa, è rimasta la spazzatura incastrata nella griglia. Bene, da Japão Libertad è tutto. Mi è piaciuto questo piccolo giro, ora però devo fare il biglietto. Questa è la metro di San Paolo, che è la più grande di tutta l'America Latina. E il biglietto costa 90 centesimi.
E così dal terminal degli autobus prendo la prima corsa per il terzo aeroporto di San Paolo, situato a più di 100 km dalla città, vicino all'abitato di Campinas. Ho l'occasione di vedere l'enorme area urbana, favelas compresa. Ed eccomi all'aeroporto di Viracopos, pronto per lasciare il continente americano e tornare in Italia. Ci vediamo presto, America Latina. Questo aeroporto è di proprietà della compagnia Azul, compagnia aerea brasiliana che pensate effettua voli low cost, a volte anche a meno di 300 euro per tratta su Lisbona e Parigi, connettendo di fatto il Sud America all'Europa nella maniera più economica possibile. E arrivato a Parigi faccio un brevissimo scalo e sono pronto per tornare a casa, con una vista sulla cima del Monte Bianco che vi lascio a tutto schermo a conclusione di questo capitolo.